Bello vedere se è provvissuta che fa delle corse, questo qui senza fume, era uno di quelli che quasi non ce la faceva, ce l'ha fatta grazie a Marco, e qui che corre, e qui che corre tanto, e l'altro è questa, l'altro è stato avvissuta, amore, non è tenuto però, ma non, quanto sei detto, è bellissima, ma sono felissima, guardate, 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 quanto sono felissima, e se la duca è felissima, anche se c'è l'altro polma da fregare, sei tu, sei tu, sei tu, sei tu, sei la regina, una regina di cuore, una regina di cuore, una regina di cuore, non capite, che bello s istiyorum, che bello sospetto, che bello sospetto, che balle, che balle, quello lì, quello lì, Con sopravvissuto.